Prego, dai. E che cazzo, scusa, ma non ho capito. E fare una poesia per mettere questa musica, non ho capito. Fai una musica bella che deve accompagnare una poesia bella, dai, la lascio alla tua scelta, dai. Ma non ho capito, dai, te ne vai cortesemente, non ho bisogno di musica io, eh. Ma guarda tu, ma in che ambiente mi hanno portato. Leggo questa poesia, si intitola La stella del Moulin Rouge. Cortesemente un po' di bronchenolo per il signore, grazie. Vengo bene? Anche così. Beh. Ok, beh. L'ho conosciuta in un locale di Parigi. Era la stella che ballava al Moulin Rouge. Si chiamava Margherita ed era bella, talmente bella che me ne innamorai. E le ho portato i fiori nel suo camerino. Lei mi ha chiamato per conoscerci di più. Sono entrato, lei mi ha fatto l'occhiolino, io l'ho guardata e sono rimasto lì, così. Ma che due occhi che c'ha la Margherita. Due occhi grandi come il mare e il cielo blu. Mi sono perso nel suo fascino straniero, innamorato del suo bel nasino in su. E dopo cena l'ho portata a casa sua, con la carrozza, come ai tempi di Baudelaire. Mi ha salutato, mi ha baciato con passione. Io l'ho guardata e sono rimasto lì, così. Ma che due labbra che c'ha la Margherita. Due labbra grandi come il mare e il cielo blu. Mi sono perso nel suo fascino straniero, innamorato del suo bel nasino in su. E poi mi ha detto, sali pure a casa mia, quando sono i telefonini, uno ci ha visto sparare, scusate. E poi mi ha detto, sali pure a casa mia, beviamo un drink o ci facciamo un buon caffè. Fece le scale camminandomi davanti, io l'ho guardata e sono rimasto lì così. Ma che due chiappe che c'ha la Margherita. Due chiappe grandi come il mare e il cielo blu. Mi sono perso nel suo fascino straniero, innamorato del suo bel nasino in su. Ha messo un disco per creare l'atmosfera. Ha improvvisato uno spettacolo di striptease. E mi ricordo, quando ha tolto il reggiseno, io l'ho guardata e sono rimasto lì così. Ma che due tette che c'ha la Margherita. Due tette grandi come il mare e il cielo blu. Mi sono perso nel suo fascino straniero, innamorato del suo bel nasino in su. E poi mi ha detto, adesso amore, adesso chiudi gli occhi. Chiudo il telefono. Aspetta, non posso rispondere. Ma per chi ci vuole tempo, scusate. E poi mi ha detto, adesso amore, chiudi gli occhi e solo quando sarò nuda sarò tua. Quando li ho aperti non aveva più un vestito. Io l'ho guardata e sono rimasto lì così. Ma che due palle che c'ha la Margherita. Due palle grandi come il mare e il cielo blu. Ma vaffanculo anche il suo fascino straniero. Non è soltanto il naso ad essere all'insù. E se cercate una morale in questa storia, la morale in fondo è: bisogna prendere la vita come viene, sperando che la vita, no, non prenda te. Grazie. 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 È una poesia che io ho scritto in un... Sì. Questa la non l'hai scritta tu. Questa cosa ma è... non me... Va bene, mi ha aiutato. È una canzone che tu hai preso il testo. Ma non importa, era bella, l'ho letta bene. Ma c'hai uno qua. Ma che c'hai? Che fa il cantautore, che scrive cose originali, presenta queste cose. Ma che cantautore? La gente sta sentendo canzoni, ancora c'è a cantare canzoni. Mettiamolo piano. Che cosa devi cantare? Io canto canzoni di tutti i tipi, che so,
Che canzone fai? Ma faccio una canzone d'amore. Una canzone... Loro hanno sentito rock, cose. Una bella canzone d'amore almeno. Ce l'hai scritta una canzone? Come no? Breve, però vogliono cose brevi loro. Che cosa canti? Ho sentito là? L'amavo. L'amavo. Allora. Ah, questa forse era bella, mi pare che fa. Vediamo. Silenzio. L'amavo. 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 Testo è bello. L'amavo. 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 C'è pieno di. Come vive quando avviva questo amavo. Ma vabbè, oh, scusate, no, tu non ci puoi presentare breve, no? Alle ciminiere ci vuole un testo così. Come? Ma scusa, ma no, ma dai, ma che è sta canzone? Ma dai, ma fagli una cosa. Ma sì, scherzami, ma fagli una cosa più carina, una cosa. Facciamo una cosa dolce.